ATTENZIONE BORSEGGIATRICI! ATTENZIONE PICK POCKET! ATTENZIONE BORSEGGIATRICI! PICK POCKET! PICK POCKET! ATTENZIONE! ATTENZIONE BORSEGGIATRICI! PICK POCKET! ATTENZIONE BORSEGGIATRICI! ATTENZIONE PICK POCKET! ATTENZIONE BORSEGGIATRICI! Attenzione borseggiatrici, attenzione picpacchette, attenzione picpacchette, attenzione borseggiatrici, attenzione picpacchette. Attenzione borseggiatrici, attenzione picpacchette, attenzione picpacchette, attenzione picpacchette, attenzione picpacchette, attenzione borseggiatrici. Attenzione, borseggiatori! Attenzione, pickpocket! Attenzione, borseggiatori! Attenzione! Attenzione, borseggiatori! Attenzione, borseggiatrici! Attenzione, pickpocket! Attenzione, borseggiatrici, pickpocket! Attenzione! Attenzione, pickpocket! Attenzione, borseggiatori! Attenzione, pickpocket! Attenzione, borseggiatori! Attenzione, borseggiatori! Attenzione, borseggiatori! Attenzione, pickpocket! Attenzione borseggiatrici, pickpocket, pickpocket, attenzione, attenzione borseggiatrici, pickpocket, borseggiatrici, pickpocket, attenzione borseggiatrici. Grazie a tutti.